Eccoci qua, noi siamo gli Orange Lab, buon primo maggio a tutti, questo primo maggio strano, particolare, diverso, suoneremo due brani tratti da sette, il nostro ultimo lavoro degli Orange Lab, InPolitik e Bad Box, buon ascolto a chi c'è e a chi non c'è più. Siamo ragazzi? Ok. InPolitik, Automatik, Micro Machine, InPolitik. Outro Grazie a tutti. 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 Buon primo maggio a tutti. Buon primo maggio a tutti. Buon primo maggio a tutti. Ciao. Grazie a tutti. Grazie a tutti.